5, 4, 3, 2, 1, 30, ritarda, tornante destro, in sinistra 5 vai, 100, alle zebbre ritarda, tornante sinistro, scivola, in uscita, poca leva, 20, ritarda, tornante destro, scivola, poca leva, 30, destra 3, tieni, scivola foglie, in sinistra 4 vai, 100, dai deciso, alle zebbre ritarda, tornante sinistro, scivola, poca leva, 30, tornante destro, in percorrenza, 20, destra 4, tieni, in sinistra 4, meno, 100, sinistra 6, 30, al cartello destra 5, 150, al cartello accenno destro, tieni, in alle zebbre sinistra 3, tieni, subito a destra 3, meno, no, scivola, 30, In sinistra 4, due tempi, tieni in uscita, in salta in ingresso, destra 3, due tempi, chiude, lascia, scivola, 40, destra 5, tieni, sconnessa, in sinistra 4, tieni, subito destra 4, meno, 30, accenno sinistro, subito ritarda, tornante sinistro, poca leva, Subito, destra 4, apre, tieni, in sinistra 4, subito destra 5, vai, 30, sinistra 4, 20, destra e sinistra 3, in, accenno destro, subito tornante destro, meglio di 2 secondi, dai continua così, Sinistra 4, vai, in destra, e sinistra 4, vai, 20, destra 4, meno, tieni, in sinistra 5, vai, 30, destra 4, tieni, 20, molta attenzione, ritarda, tornante sinistro, in, destra e sinistra, vai, in sestra 5, 40, sinistra 4, tieni, in destra 4, aggancia, subito sinistra 4, 30, ritarda, tornante destro, 30, l'hai deciso ancora, eh, sinistra 4, vai, in destra 5, 70, destra 5, tieni, vai, 80, alle zebre di tarda, tornante sinistro, no, in, destra 5, vai, 30, sinistra 5, in destra 5, 20, destra 3, tieni, in sinistra 2, scivola, molto, 80, a rovescio, accenno destro, subito, stai largo, tornante destro, no, subito, sinistra 4, vai, 80, alle zebre destra 4, chiude 3, meno, scivola, 30, sinistra 4, vai, 50, accenno destro, attenzione, 20, tornante sinistro, 100, destra 4, meno, tieni, in, accenno sinistro, alle zebre, chiude 3, meno, scivola, in, destra 5, vai, in sinistra 4, 50, destra 4, meno, tieni, stacca, in attenzione, ritarda, tornante destro, subito, sinistra 4, vai, 30, destra 4, in sinistra 4, meno, tieni, subito, destra 3, più, apre, lascia, in, destra 4, meno, tieni, in ritarda, tornante sinistro, poca leva, meglio di 2 secondi, più pulito marino, eh, 40, sinistra 5, vai, 20, alle zebre, sinistra 3, più, tieni, in destra 4, vai, subito, sinistra 4, occhio interno, 40, destra 3, 2 tempi, 3 tempi, tieni, scivola, in, sì, sinistra 3, tieni, subito, destra e sinistra 4, 40, ritarda, tornante destro, stretto leva, 40, accenno destro, in sinistra 4, subito, destra 4, tieni, in, ritarda, sinistra 3, più, gira, 80, alle zebre, ritarda, tornante sinistro, poca leva, 40, le zebre, destra 3, anticipa, in, sinistra 4, vai, subito, destra 5, in, attenzione, sinistra e destra 4, subito, tornante destro, bastardo, stretto leva, 30, sinistra 4, vai, 30, alle zebre, sinistra 3, gira, apre, scivola, 40, destra e sinistra 5, 30, destra 4, tieni, in, sinistra 4, meno, 20, ritarda, destra 3, tieni, in, sinistra 4, vai, 30, destra 4, in, sinistra 4, in, destra 3, 2 tempi, chiude, dopo il muro, 30, sinistra 4, tieni, vai, in, destra 4, tieni, 20, alle zebre, sinistra 3, 30, stop, almeno mi sono divertito, 52 e 3, però mi sono divertito, cosa cazzo vuoi che ti dica?